Ciao, sono Alessandra Fell, ho 48 anni, sono residente a Roma e ho un appoggio nelle Marche, la mia regione di provenienza. Parlo il dialetto marchigiano e quello romano su parte. Ho un inglese perfetto e un buon livello di spagnolo. Sono appena rientrata dall'estero, ho vissuto 11 anni a Londra e 8 a Singapore. Mi ho venito inglese e a casa si parla inglese. Ho una figlia di 12 anni e due cani. Amo la natura e gli animali. Me la cavo nella danza, nella pallavolo, nello sci e nel nuoto.